Buonasera a tutti gli amici di MRTV, benvenuti a questa seconda puntata della rubrica Il cittadino sovrano. Con me, come sempre, Marco Ludovico. Buonasera Marco. Ciao a tutti, ciao Serena, buona serata a tutti. Questa sera abbiamo un ospite d'eccezione che ringraziamo tantissimo per aver accettato il nostro invito. È qui con noi il senatore Armando Siri. Buonasera Armando. Buonasera a tutti voi, buonasera e grazie per l'invito. Grazie a te Armando per aver accettato questo nostro invito, per noi insomma è un onore averti qua con noi. E allora io ci tengo a dire a tutti quanti che ovviamente stasera non parleremo di politica, di economia o di sociale con Armando Siri, ma vedremo Armando Siri sotto un'altra veste, cioè parleremo più di un aspetto di crescita personale. E quindi andremo a valutare quello che è il cittadino sovrano per Armando Siri, e per questo voglio proprio fare una breve citazione di quella che è la sinossi dell'ultimo libro di Armando Siri, che il titolo è Dipende da te, che già questo ci dice tanto. Quindi proprio in quest'opera noi possiamo ragionare su quanto segue. Troppo spesso i sogni muoiono prima di nascere e la dura realtà diventa l'unica alternativa possibile per chi ha accettato l'idea che tanto il mondo non si cambia. Una convinzione che crea i suoi effetti nella vita dei singoli e per riflesso nella società. Se da tempo abbiamo la sensazione che il sistema sia inadeguato o in certi casi aberrato, cosa stiamo facendo davvero per cambiarlo? E soprattutto, chi è il sistema? Ciascuno di noi lo è. Senza questa assunzione di responsabilità, il cambiamento che tutti invochiamo è solo un'illusione. La democrazia è in crisi perché ormai da tempo accettiamo che popolo e potere siano solo parole. C'è solo un ostacolo da superare, la paura di scoprirsi diversi. Ti senti pronto? Tutto dipende da te. Ecco, a me ha colpito particolarmente questa parte della sinossi del libro, Armando. E quindi io direi che partendo da questi concetti, chi è il cittadino sovrano? Ma il cittadino sovrano è colui il quale porta sul capo la corona. La corona è sul capo del sovrano perché che cosa simboleggia? Simboleggia il rapporto diretto tra Dio e l'uomo. Ecco perché il sovrano aveva sul capo la corona. Durante la Rivoluzione francese, che più o meno abbiamo studiato tutti e conosciamo, il capo del re è stato decapitato, tagliato, insieme alla testa del re cade anche la corona. In quel momento, mentre cade la corona di fatto viene fatta sparire dal cesto e coloro i quali avevano assistito e anche un po' organizzato questa rivoluzione fanno una riflessione e dicono: guarda quanta violenza, guarda che cosa succede a chi comanda, meglio che chi comanda non si veda così con in capo la corona, meglio che non si veda, ed è meglio che diciamo a tutti che idealmente questa corona è appunto sul capo di tutti, perché così se succede qualcosa al massimo si azzuffano e si ammazzano tra di loro. Più sono e più questa situazione è garantita. Noi poi comandiamo, sì, perché in realtà sappiamo che la corona non è soltanto, diciamo, un oggetto che mettiamo sul capo, ma è soprattutto lo scopo che abbiamo nella vita. Più grande è il nostro scopo, più chiaro è il nostro scopo e più abbiamo potere. Quando lo scopo invece è labile, quando lo scopo non è chiaro, quando lo scopo è piccolo o è misero, il potere non c'è. Che cosa succede nelle democrazie? Demos kratos è la parola che dice, kratos è la formula greca per dire potere, demos vuol dire l'insieme dei demi, cioè l'insieme, nel nostro caso, dei cittadini del suffragio universale, della base elettorale, esercitano un potere, ma il potere è lo scopo.
E quindi se il potere è lo scopo, milioni di individui hanno lo stesso scopo, quindi la garanzia che effettivamente questo potere non sia effettivamente realizzabile sta nel fatto che tanti individui diversi tra di loro non abbiano lo stesso scopo. Mentre un piccolo gruppo di individui, una oligarchia di individui, hanno e condividono lo stesso scopo e lo impongono a tutti gli altri. Più piccolo è il mio scopo, più io sarò oggetto e seguirò lo scopo di un altro. Quindi quando noi in realtà ci lamentiamo del sistema, ci lamentiamo della nostra disponibilità a seguire gli scopi degli altri perché non abbiamo chiaro il nostro scopo. Nel momento in cui avremo chiaro il nostro scopo, ci, scioglieremo dal giogo dello scopo di altri. Grazie Armando intanto per questa presentazione, per questo inizio. Infatti noi sappiamo che per esempio il sovrano è rappresentato anche, se vogliamo andare in senso astrologico, anche proprio da Giove. Giove che è il pianeta più grande e quindi il sovrano appunto che ha questo obiettivo talmente grande che lo realizza da sé. Quindi andiamo proprio a vedere ad affrontare questo discorso di avere un obiettivo. E in effetti la maggior parte dei cittadini purtroppo ha degli obiettivi molto piccoli e come dicevi appunto tu, avendo degli obiettivi piccoli, alla fine si va a seguire lo scopo di un altro, vivendo tra l'altro la vita di un altro, perché ci si identifica con quelle che sono le caratteristiche dell'altra persona. Ed è anche il caso magari degli idoli che noi magari abbiamo e andiamo a seguire, volendo incarnare più l'individuo piuttosto dell'idea. Cosa ne pensi rispetto al fatto di incarnare un'idea? Allora, seguire gli scopi di un altro e guardare quello che fanno gli altri, in realtà Aristotele già lo identificava come atteggiamento umano ed era il vizio dell'invidia, dell'invidere, del guardare ciò che fanno gli altri distogliendosi da ciò che invece dovresti fare tu. Un po' quello che faceva Pietro, che voleva a tutti i costi fare quello che faceva Gesù, e però non era quella la sua strada, tant'è che Gesù a un certo punto, vi ricorderete in quella raffigurazione allegorica rappresentata nel Vangelo di Matteo, quando Gesù cammina sulle acque e i discepoli sono sulla barca e Pietro cerca anche lui di imitare Gesù, mette un piede, mette il secondo piede e poi affonda e Gesù gli porge la mano e gli dice: perché hai dubitato, uomo di poca fede? E Gesù lì si utilizza la parola pistis, che è una fede in te, cioè Gesù dice: perché tu vuoi fare quello che faccio io e non hai ancora capito che cosa vuoi fare tu? Finché tu non hai fede in te stesso, cioè finché tu non fai quello che devi fare tu e fai quello che faccio io, non lo farai bene, lo farai male e quindi continuerai, diciamo, in questa frustrazione a non avere ciò che invece ti spetta. Quindi ciascuno faccia ciò che è giusto che faccia. Se altrimenti si distrae nel guardare quello che fanno gli altri e nel volerli imitare, se non è questa la loro strada, non potranno far altro che vivere di frustrazioni. Quindi è un po' quello che avviene anche nella nostra società. Moltissime persone, non avendo, come dicevo prima, uno scopo e non avendo una loro originalità, un loro desiderio, seguono i desideri degli altri. E questo crea invidia, perché li porta appunto a invidere, a guardare da un'altra parte, a distogliere lo sguardo da se stessi e da quello che dovrebbero realizzare. E questo poi genera dolore, genera tutti quei sentimenti che purtroppo appesantiscono la società. Sì, e infatti l'invidia dovrebbe essere trasmutata in ammirazione, quindi la famosa ottava alta che ci porta ad andare avanti nella vita, soprattutto andando ad attivare i centri energetici superiori.
quindi diciamo dal centro cardiaco verso l'alto. E questo io spesso faccio anche un esempio, dico, anche quando si vuol dire in senso positivo, no? Domani parto per le ferie, beh, ti invidio. E beh, già questo invece dovrebbe essere mutato in ti ammiro, perché comunque dire ti invidio vuol dire comunque andare ad alimentare sempre quel tipo di energia. Assolutamente, è così, ma noi non siamo abituati a questo, perché la nostra società non è abituata, ad esempio, ad analizzare il significato e la forza delle parole che utilizziamo. Il nostro mondo è formato dalle parole con cui lo raccontiamo e le parole hanno un significato profondissimo e quindi effettivamente, come abbiamo visto, invidere vuol dire guardare storto, guardare da un'altra parte, guardare altrove rispetto a se stessi. Tantissime altre parole con cui descriviamo il mondo portano, diciamo, con loro un significato spesso aberrato, spesso molto pesante, che si insinua nel tessuto energetico di cui siamo fatti, no? Siamo tutti particelle, questo ce lo dice la fisica quantistica, e quindi siamo tutti interconnessi. E quindi a seconda della vibrazione, della frequenza che muoviamo, questa poi interferisce con tutto il nostro circostante. E quindi bisogna essere molto attenti, bisogna essere molto capaci ad osservare le cose e a muovere diciamo, quell'energia nella direzione giusta, in modo tale che ci ritorni positivamente, non negativamente. E non stiamo parlando di cose come dire, stiamo parlando proprio, come dicevo prima, di scienza, di fisica quantistica. Naturalmente la fisica quantistica, che era una pseudoscienza fino a 10 anni fa, oggi è legittimamente una scienza vera e propria e non fa altro che scoprire quello che già gli antichi conoscevano 2 o 3 mila anni fa. Perché poi in realtà sappiamo che la scienza non può far altro che scoprire ciò che c'è già. Ecco perché si utilizza il verbo scoprire, perché vuol dire letteralmente togliere un velo e quindi consentire all'essere umano in quel momento di poter acquisire un grado di conoscenza che fino a prima non era disponibile o non era in grado di poter acquisire. Infatti noi sappiamo, per esempio, anche altri studi hanno proprio rilevato come le parole stesse, soprattutto pronunciate da noi stessi, vadano ad incidere, ad influenzare ogni cellula del nostro corpo, che è dotata di fonorecettori relativi alla nostra voce. Quindi è soprattutto le parole che diciamo noi che poi influenza la nostra realtà e quindi ci fa agire, ci fa andare insomma verso una determinata direzione invece che un'altra. Insomma, chi mi conosce sa che per me le parole sono un argomento molto affascinante che amo tantissimo. Marco, vuoi aggiungere qualcosa? Vuoi iniziare a fare qualche domanda ad Armando? Sì, soprattutto se posso, perché crea, diciamo, poi anche quello di cui parlava il senatore Siri, crea e rischia di creare poi anche quel famoso alibi di cui abbiamo parlato tante volte io e te, Serena, ovvero quello di dire, vabbè, ma tanto io non ci posso fare niente, tanto c'è qualcun altro che decide, tanto ci sono, poi ognuno li declina in 1000 modi, poteri forti e ogni 1000 altre cose, ergo di conseguenza è inutile che io penso, è inutile che io agisco, è inutile che io progetto, è inutile che io mi ponga degli obiettivi, perché tanto non dipende da me. Ecco, quello che abbiamo insistito tante volte nel dire è proprio il contrario, ovvero dipende da ognuno di noi e mi ha particolarmente colpito che questa cosa corrispondesse proprio non neanche alla sostanza, ma addirittura già subito al titolo del senatore Siri. Ma è un concetto a noi carissimo. Allora, io invece voglio chiedere ancora ad Armando, quali sono secondo te le caratteristiche principali del cittadino sovrano? Il cittadino sovrano ha una caratteristica che lo distingue, che è l'assunzione di responsabilità. L'assunzione di responsabilità, che tutto dipende appunto da lui e dalle sue scelte. Intanto
un cittadino sovrano non chiede a chi lo rappresenta di essere migliore di lui, sa che chi lo rappresenta non potrà essere che esattamente quanto lui, non potrà essere migliore di lui. E quindi più lui è migliore, più chi lo rappresenterà sarà, diciamo, il suo riflesso. Questa consapevolezza, sappiamo, non esiste, perché noi vogliamo cambiare sempre gli altri, non vogliamo mai cambiare noi stessi. Quando qualcuno entra al bar la mattina si lamenta dell'Italia e degli italiani, leggendo il giornale con il barista dicendo: ah, hai visto quest'Italia, ah, hai visto questi italiani, ah, non cambieremo mai. Alla fine il barista, dopo un'intera giornata, ha contato 100 italiani che si sono dati dei pirla, perché hanno detto che non cambieranno mai, perché pensavano di parlare dell'italiano, diciamo, che arrivava dopo, ma in realtà è una catena, cioè nel senso ciascuno deve parlare per se stesso. Assumersi la responsabilità significa sapere che il mondo cambia se tu cambi un pochino. Diceva Madre Teresa di Calcutta: se ciascuno pulisse l'uscio davanti a casa propria, il mondo sarebbe tutto più pulito. Invece tutti si lamentano che è sporco, ma nessuno agisce. E quindi questo è il cittadino sovrano, colui che fa, colui che non si impegna nella lamentela, ma colui che agisce per migliorare se stesso. Basta quello, non deve indicare ad un altro cosa deve fare, intanto lo faccia lui. Se ciascuno ha questa consapevolezza, se siamo in 10 che hanno questa consapevolezza, questi 10 contribuiranno a rendere migliore lo spazio che stanno occupando. E invece purtroppo il cittadino fa fatica ad assumersi questa responsabilità. Ed è anche un motivo per cui c'è nel primo articolo della nostra Costituzione: l'Italia è una Repubblica democratica fondata sul lavoro, la sovranità appartiene al popolo. Sovranità appartiene al popolo perché non si sa chi sia il popolo. A meno che voi non abbiate avuto mai la fortuna di invitarlo a cena o a prendere un aperitivo. Questo è un aspetto molto interessante su quanto riguarda il popolo, che poi responsabilità altro non è che la facoltà di saper rispondere di cosa? Delle proprie azioni o inazioni, perché anche il fatto di non fare azione è comunque una scelta, quindi la responsabilità altro non è che questo. E in effetti vediamo spesso come la gente è bravissima a giudicare, a lamentarsi, ma poco prende in mano la propria responsabilità. È una cosa che io noto spesso, non so magari se Armando e anche Marco siete d'accordo, è che si parla sempre di diritti e mai di doveri del cittadino, quando invece se c'è un diritto c'è anche un dovere. Per esempio, io ho fatto la puntata scorsa, ho fatto un esempio banalissimo dove il mio diritto a pagare le tasse è il mio dovere di pagare le tasse, scusate, è il mio diritto ad avere una economia diciamo familiare adeguata, oppure il mio diritto alla libertà di spostamento è il mio dovere a garantirlo agli altri. E invece spesso e volentieri si parla: io ho questo diritto, questo diritto, questo diritto, ma pochissimi parlano dei doveri del cittadino, che insieme creano la famosa legge di dare e avere, la legge anche di polarità, cioè dove un polo va a generare l'altro polo continuamente. Quindi se io ho dei diritti, devo per forza avere anche dei doveri. Cosa ne pensa Armando? Se ho dei diritti vuol dire che dall'altra parte soprattutto ho dei poteri, cioè ho il potere di fare delle cose. In realtà, appunto, lo dicevo prima, il potere si incarna là dove c'è uno scopo, perché è vero che oggi, ormai da lungo tempo, il tema del poter fare le cose, che poi viene tradotto in dovere, che è una parola che a me piace relativamente, ha lasciato spazio ai diritti. Il punto oggi è che neanche più questi ci sono, perché nessuno combatte per i diritti. Noi abbiamo assistito a tutto il tema del lockdown, delle mascherine, tutte queste storie qui che abbiamo vissuto drammaticamente per affrontare, diciamo, la circolazione di un virus
che purtroppo ha fatto anche vittime, eccetera. Però nessuno si è posto la questione dei diritti, dell'ordinamento costituzionale. È un tema, sembra essere un tema superato, e le persone hanno rinunciato alla tutela di quei diritti, che sono diritti di principio. Invece purtroppo, che cosa è successo? La paura, che è un sentimento irrazionale, ha spazzato via tutto quello che avevamo conquistato. La Costituzione praticamente è stata fatta a brandelli. Quindi oggi il punto vero è che il cittadino, al di là della consapevolezza di poter esercitare il potere del cambiamento, rinuncia anche al diritto di essere tale e di chiedere che questo sia effettivamente un dato di realtà. La libertà non è più una cosa per cui combattere. Chi se ne frega della libertà? Ci hanno chiusi in casa tutto questo tempo. Io vedevo gli anziani, in realtà, ad esempio, non vedevo i giovani combattere per la libertà. Io mi sarei aspettato di vedere le piazze occupate, le scuole occupate, le università occupate, mi sarei aspettato di vedere i giovani che si ribellavano, diciamo, a questa imposizione. Invece la paura è penetrata nel profondo della psiche di un paese già molto fragile. In questo paese ci sono 12 milioni di italiani che fanno uso quotidiano di psicofarmaci. Se vogliamo aggiungere 5 milioni che si drogano e poi ci vogliamo aggiungere quelli che bevono, siamo in uno stato davvero di grande prostrazione e di poca lucidità. Quindi la paura, che è un sentimento che appunto si annida nella psiche, riesce a piegare qualunque tipo di condizione razionale. E quindi siamo riusciti addirittura a piegare la Costituzione, perché poi i giovani dicono: no, ma noi stiamo a casa chiusi perché abbiamo paura di danneggiare i nostri genitori, i nostri nonni, no? Quindi è prevalso questo sentimento. Ma in realtà, a mio parere, questa è solo, diciamo, la dichiarazione esterna. Poi in realtà dentro, secondo me, c'è stata proprio la paura vera, la paura della morte, ad esempio, no? Nella nostra società noi abbiamo di fatto completamente censurato la morte. Non siamo abituati, non esiste la morte, non siamo come nei paesi arabi o in certi posti del mondo dove la morte esiste. Noi invece l'abbiamo censurata, e quindi tutta questa cosa crea debolezza, e la debolezza poi diventa la debolezza di un popolo che rinuncia anche a quella cornice, a quel perimetro che è rappresentato dalla Costituzione e dall'ordinamento, che mette al centro la libertà dell'individuo. Perché uno dice: vabbè, ma a me cosa me ne frega, sto chiuso in casa, cosa me ne frega se mi metto la mascherina, cosa mi costa fare questo? Perché manca tutta la parte simbolica. Cioè io nel momento in cui metto la mascherina, cioè mi metto qualcosa che mi tappa la bocca e mi copre il volto, simbolicamente sto facendo qualcosa di potente, sto rinunciando a qualcosa di pazzesco, che è l'espressione del sorriso, che è il non verbale più bello che abbiamo nell'interazione della comunità, no? A parlare, quindi a comunicare. Per dire, c'era ad esempio una mia amica sordomuta, con questa storia delle mascherine, era disperata, perché lei sente il labiale, cioè capisce attraverso il labiale, con le mascherine non capiva più niente, per esempio, no? Quindi, ma se io dico questa cosa che ho appena detto, chi l'ascolta fuori dice: vabbè, ma chi se ne frega di quella lì? Cioè, nel senso, non avete visti i morti? Non avete viste le tragedie in televisione? Poi in realtà ci vorranno anni per andare a indagare e capire come sono state veramente le cose. Capire che i morti per Covid e i morti con Covid erano cose differenti. E questo non vuol dire che il Covid non esiste. Certo che esiste. Lo hanno preso tantissime persone che io conosco, sono guarite per fortuna, perché bastava non lasciare le persone 15-20 giorni a casa in vigile attesa e poterli curare subito con gli antinfiammatori, e le persone guarivano, a meno che non avessero già 3 comorbidità molto gravi o fossero immunodepresse. Quindi, come vedete, la storia si può raccontare in tanti modi, ma ci vuole il coraggio. Ma chi è che chiede il coraggio? Gli spettatori. Cioè, i cittadini sono stati spettatori, non sono stati responsabili. Sono stati spettatori e si sono bevuti tutto quello che è arrivato, senza un minimo di discernimento, che invece
era l'atteggiamento che li avrebbe distinti come cittadini sovrani. Cioè, io voglio sapere esattamente come stanno le cose, non mi bevo quello che mi dice la televisione e basta, che sembra che tutto il mondo finisca lì. Voglio sapere, ad esempio, voglio vedere qual è la mia esperienza di prossimità. Qual è la mia esperienza di prossimità? Quante persone personalmente io conosco che sono morte per Covid? Quante? 1, 2, 3, 5, 10, 300? Quella è la cosa che conta, le mie esperienze di prossimità. E nelle mie esperienze di prossimità devo avere la forza di indagare bene, perché io posso avere, dice, no, ma la mia vicina di casa la conoscevo bene, è morta, stava bene. Ma non lo sai se stava bene, perché non è che tu avevi la sua cartella clinica, non è che sapevi se aveva il diabete, se aveva la pressione alta, se aveva delle malattie cardiocircolatorie precedenti. Quindi, come vedete, le cose sono più complesse. E allora occorre il discernimento che ha il sovrano. Al sovrano non è che gliela vai a raccontare. Quindi bisogna, secondo me, riconquistare il diritto ad essere cittadini sovrani, difendendo e partendo dalla Costituzione della Repubblica, che è un perimetro che, per carità, può essere superato, perché voglio dire, ormai sono passati 70 anni e quindi si potrebbe migliorare. Io c'è stato un momento in cui ho veramente insistito e portato avanti l'idea che bisognasse migliorare questo perimetro. Ma dopo che ho visto tutto questo, dico, mi tengo stretto quello che hanno fatto i padri fondatori, perché se oggi questa società dovesse cambiare la Costituzione è la fine. Quindi, come dire, è questo che mi lascia perplesso, no? Perché io ho sofferto per non vedere i giovani difendere la libertà, perché io sono cresciuto in una società in cui i giovani difendono la libertà, per principio difendono la libertà, perché quell'atteggiamento dei giovani contro lo status quo, simbolicamente, che cos'è che rappresenta? Rappresenta l'evoluzione, il moto evolutivo. Sono sempre i giovani che, in contrasto con ciò che c'è prima, portano il futuro. Quando i giovani rinunciano a quell'atto evolutivo di attrito con quello che c'è già, con la conservazione, l'evoluzione è ferma, siamo in una situazione di stasi e la stasi è tremenda, drammatica. È una condizione che per qualunque società può portarla alla dissoluzione. Quindi questo è il ragionamento e questo è il pensiero che condivido, partendo appunto dal tema dei diritti e dei doveri. Oggi noi abbiamo il diritto e dovremmo riscoprirlo, però ci manca completamente, non lo invochiamo. Io non ho sentito nessuno o pochissimi invocare il diritto a vedere rispettata la Costituzione, a vedere rispettata la Carta dei diritti dell'uomo, a vedere rispettate le convenzioni dei diritti dell'uomo internazionali. È stato calpestato tutto. Come immaginate un cinema dove esce il fumo e tutti si calpestano per cercare di andare verso l'uscita. È successo quello. Tutti uno sopra l'altro, tutti impauriti, non contava più niente, non contava se c'era una mamma con il bambino, una persona anziana in carrozzella, se c'era qualunque cosa, niente, tutti uno sull'altro. Abbiamo perso la Trebisonda, era completamente fuori di testa. E grazie a chi? Grazie ai virologi che andavano in televisione a fare le star invece che studiare, virologi che non hanno mai visto un malato in vita loro perché in corsia non ci vanno. E però hanno raccontato un sacco di robe che poi si sono rivelate anche l'una in contraddizione all'altra. Appena è partita la pandemia si stavano già litigando e mandando a quel paese. E noi che eravamo spettatori a casa dicevamo, ma scusa, ma se questi manco loro sono d'accordo, allora cosa facciamo? Hanno dato proprio l'immagine della totale confusione su cui poi si è costruita tutta questa narrazione. Ripeto, poi per far fuori chiunque mettesse i puntini sulle i, non hanno fatto altro che fare come facevano i nazisti, metterti delle etichette, e quindi ti dicevano che sei negazionista, che sei Novax, che sei qualche altra scemenza di questo tipo. Ma non si ragiona così al mondo. Bisogna studiare, bisogna approfondire. Quanti hanno letto gli ultimi numeri, non dico del giornale Novax, ma di Science, di Nature, cioè le più grandi riviste scientifiche accreditate del mondo?
che hanno riferito cose, grandi università internazionali che hanno detto che la mascherina non serve a un beato tubo, e che il lockdown non serve a un beato tubo. Ma nessuno è andato a approfondire, perché no, ma se me lo dice lo Stato, se me lo dice la televisione, cioè, capite che è pazzesco, è pazzesco. E Cioè, noi se abbiamo assistito nella possibile, storia qualcuno che diceva, ma se gli ebrei li portano via, se lo dicono loro vorrà dire che sarà giusto così. Ma siamo matti? Ma siamo pazzi o che Esatto. cosa? Cioè, qui bisogna riprendere un attimino l'idea di che cos'è una comunità, che è fatta sì di potere o dovere, come avete detto voi, ma è fatta anche di diritti e di consapevolezza di quei diritti, perché su quei diritti si fonda la garanzia di una comunità umana di chiamarsi e definirsi civile, se no altrimenti dov'è la civiltà? io oltre a confermare, Serena, quello che diceva il senatore, perché noi abbiamo istituito praticamente in maniera immediata un servizio di sostegno legale gratuito grazie a degli avvocati che si erano dati disponibili, e quindi posso confermare che soprattutto nei primi 3 mesi io in prima persona mi trovavo a leggere delle mail che non reputavo possibili, di situazioni che non reputavo possibili nel nostro Stato, o in uno Stato mediamente civile. Cioè mi sembrava veramente di vedere, di leggere delle situazioni da vero Far West, da vero Stato, dove era possibile ormai veramente, come diceva il senatore, qualsiasi cosa. Cioè eravamo in un momento dove c'era il vale tutto. Ormai sembrava che veramente ognuno fosse entrato nella legge del più forte. E io avevo riassunto dal punto di vista antropologico quasi, che citava il senatore, questa cosa su un famoso motto che è cambiato di generazione in generazione dei nostri genitori. Cioè, mi ricordo quando ero ragazzo, se anche una cosa andava di moda e la facevano tutti, i genitori erano i primi a dire vabbè, ma allora cosa facciamo? Se tutti si buttano da un ponte, ti butti anche tu? Ce lo siamo sentiti dire tutti, le persone di una certa età. Adesso io in primis da genitore mi rendo conto e vedo che invece spesso l'atteggiamento non tanto dei figli che è indotto, ma di noi genitori è ma ce l'hanno tutti quel cellulare lì, che figura faccio? Proprio mio figlio non ce lo deve avere. Ma lo mandano tutti in quella gita lì, gli fanno fare tutti quella cosa lì, proprio io, ma che figura faccio? E quasi addirittura ci sono volte dove vengono rimbrottati i figli per dire ma che figura mi fai fare? Ma non vedi che fanno tutti quella roba lì e proprio tu non la devi fare? E questo è un cambiamento antropologico copernicano, cioè una rivoluzione copernicana, e forse ha portato a quella paura che poi abbiamo visto citata giustamente dal senatore, dei giovani che la cui forse paura più grande era quella proprio di vedersi attaccate, appiccicate a quelle etichette di cui parlava lui. Può essere questa... Ma in effetti poi Marco, insomma, tu che hai seguito, insomma abbiamo seguito un po' tutti la vicenda appunto di Armando Siri relativa al ragazzo di Fano, se ne vuoi magari parlare Marco, che poi magari Armando ci racconta qualcosa, visto che insomma siamo addirittura d'arrivo con la chiusura della puntata, magari questo evento magari ne parliamo un attimo, cioè uno dei pochi ragazzi che hanno avuto la capacità di far valere i propri diritti. E tra l'altro senza fare neanche gesti eclatanti o cose da telegiornale, cioè lui rivendicava semplicemente il suo diritto di poter, tra virgolette, protestare, quantomeno essere libero di fare quello che voleva, cioè in un liceo che doveva essere il minimo sindacale. E non scordiamoci che tutta questa vicenda partì da un'eguale vicenda in Sicilia, dove un altro ragazzo fu non solo sottoposto a TSO come il ragazzo di Fano,
che però fortunatamente ha incontrato l'aiuto del senatore Siri e l'interesse del senatore Siri, ma fu proprio braccato in mezzo alla strada, atterrato sull'asfalto, seduta stante lì dove si trovava, e la famiglia per 5 giorni, nonostante il fratello fosse un avvocato, quindi non proprio l'ultimo degli arrivati, per 5 giorni non è stata in grado neanche di sapere se quel ragazzo fosse vivo, fosse morto, dove fosse tenuto. Quindi questo dà la cifra di quello di cui parlava il senatore. Io volevo chiudere con una domanda al senatore Siri, un altro argomento che probabilmente gli sta molto caro, e può essere anche questo lo specchio della differenza fra cittadino sovrano o anche cittadino e basta e suddito. Anche il modo di recepire quello che è il tema delle tasse, il tema fiscale. Nella nostra Repubblica, nella nostra Costituzione, nonostante fosse partito tutto ancora un sistema valutario legato alle riserve auree e quant'altro, ma i costituenti avevano pensato a uno Stato che interveniva in maniera proattiva per far crescere l'industria e l'economia del proprio paese, unita a uno Stato sociale che sostenesse socialmente tutte le famiglie, tutti i cittadini, e a seguito di questo venivano previste delle imposte, delle tasse che però avevano lo scopo di non ampliare una forbice sociale in maniera eccessiva, tale da creare persone troppo ricche a discapito di persone troppo povere. Quindi aveva un aspetto redistributivo. Invece, almeno per quanto mi riguarda, io vedo che negli ultimi 30-40 anni, ancor prima di arrivare nel merito di come declinarle, come gestire la riforma fiscale o quant'altro, c'è proprio una percezione di un aspetto che è diventato punitivo dell'aspetto fiscale, cioè la tassa è qualcosa che tu devi pagare quasi per espiare una colpa, quasi come fosse i vecchi dazi da pagare al re, che giustamente, non facendo niente dalla mattina alla sera, aveva bisogno che qualcuno ci mettesse la quota per poter fare una vita abbastanza dignitosa. Si trova d'accordo con questa visione, senatore Siri? Allora, intanto voglio dire a chi ci sta seguendo subito il tema io ho seguito anche il tema del ragazzo della Sicilia a cui hanno fatto il TSO e l'hanno sottratto alla famiglia per 5 giorni, una cosa scandalosa. Io ho interrogato il ministro degli interni, è passato più di 1 anno e mezzo, sto ancora aspettando una risposta. Allora, siccome siamo una repubblica parlamentare, gli atti di sindacato ispettivo del Parlamento dovrebbero avere priorità assoluta per il governo, questo vi dà, come dire, la misura e anche la rappresentazione plastica dello stato in cui versa il nostro ordinamento e la nostra democrazia. Ma chi la difende? Devono essere i cittadini a difenderla, perché io posso fare l'interrogazione, il ministro non mi risponde, scrivo al ministro dei rapporti con il Parlamento che mi dice sì, l'ho interessato, l'ho sollecitato, scrivo al Presidente del Senato, sì, l'ho interessato, ma tanto questo continua a rispondere. E quindi non è che qualcuno si indigna, non è che allora non è che scendono in piazza 500.000 persone e dicono nessuno tocchi il Parlamento, rispondete perché sennò ci arrabbiamo. No, ma non chi è? Che me ne frega, io domani devo pagare la bolletta, devo accompagnare mia mamma a fare l'intervento che ha la vena varicosa, devo pensare ai miei figli, devo pensare a come devo fare le mie cose, che me ne frega a me. Allora, purtroppo questo atteggiamento continuo e reiterato indebolisce la rappresentanza. Io faccio tutto quello che posso. Il giovanotto lì di Fano, io appena ho saputo che un ragazzino stava protestando e che addirittura gli avevano fatto un TSO, sono arrivati la polizia, il sindaco gli ha firmato il TSO, ho preso armi e bagagli, seduta stante da Milano, e sono sceso immediatamente perché ho detto no, non esiste una cosa del genere. Siamo riusciti a farlo uscire, ma voglio dire, sono cose che sono veramente al limite dell'aberrazione di un sistema. Quindi, ritornando alla questione, anche quella delle tasse, questo è uno Stato sanzionatorio, questo è uno Stato punitivo e espiativo.
culturalmente il nostro sistema è fondato su questo tipo di mood. Cioè è un mood che è diverso da quello protestante o calvinista, dove la ricchezza non è un peccato, dove il fallimento addirittura diventa motivo di vanto che scrivi nel curriculum, perché fallire nella vita, sbagliare, significa imparare, significa che io preferisco uno che ha già sbagliato che uno che deve ancora sbagliare, perché ha fatto esperienza e sono sicuro che se gli affido qualcosa, almeno quell'errore lì non lo farà più, perché c'è la buona fede di fondo. Invece qui c'è la malafede di fondo. Siamo un paese avvelenato dalla malafede, avvelenato dall'invidia di cui parlavo prima, e questi sentimenti non aiutano la nostra civiltà ad evolversi, purtroppo la stanno spingendo invece ad implodere. Ecco perché dobbiamo reagire con tutte le forze positive possibili. Io propongo da tempo la riforma del sistema fiscale, ma non è che la propongo e basta. Ho presentato un disegno di legge dettagliato e ho lavorato quasi un anno con il Ministero dell'Economia e delle Finanze, con i dirigenti, insieme ad altri collaboratori come Aldo Storti, come Bracco, come tanti altri professori universitari, ricercatori, e abbiamo costruito un disegno di legge che è un disegno di legge strutturato, presente in Parlamento, che potrebbe essere votato domani mattina e cambierebbe il sistema fiscale con un'aliquota unica per tutti al 15%, rispettando l'articolo 53, comma secondo della Costituzione, circa la progressività dell'imposta. Perché sostanzialmente è un sistema, come dire, un po' alla tedesca, come tanto si parla, no? Quindi, allora, il punto è perché non si fa? Ma non si fa perché questo è un paese ipocrita. Non si fa perché il sistema fiscale viene confuso come uno strumento di politica sociale, ma il sistema fiscale non è uno strumento di politica sociale. La politica sociale si fa con i soldi che l'erario incassa e poi, giustamente si diceva, ridistribuisce. Ma non è che lo fai con le aliquote il sistema fiscale, il sistema sociale. Il sistema fiscale funziona per cercare di far pagare meno tasse a chi di tasse ne paga troppe, non continuare a diminuirle a chi non ne paga, e rischiando di fare cosa? Quello che abbiamo fatto nel tempo, cioè creare una marea, milioni di soggetti che addirittura vanno a credito, perché continui ad abbassare le tasse e vanno a credito. Ma che senso ha? E invece gli altri continuano ad aumentare e continuano a pagare. Ma che senso ha? Ma è folle. Allora tu devi abbassare le imposte a chi ne paga tante, far sì che queste risorse finiscono nei consumi, nella produzione, nel lavoro, e quindi creino più gettito, affinché attraverso quel gettito parte di quei soldi vengono distribuiti a chi non ce la fa a lavorare, a chi, come dice la nostra Costituzione, non può concorrere per motivi fisici o psichici allo sviluppo sociale, economico e spirituale della nostra Repubblica. Chiaro? Quindi questo dovremmo fare, ma chi lo fa? Cioè, il problema vero è che manca la cultura di fondo, cioè la democrazia, la Costituzione, i diritti, la libertà, lo stato sociale, le tasse, eccetera. Sono tutte cose ormai sullo sfondo. Tu prova a parlare con un ragazzino di 14 anni, ma che gliene frega? Cioè, se tu oggi a un ragazzino di 14 anni gli dici guarda, adesso domani ti metteranno un chip qui e tu, come un mago, fai così, si aprono le porte, fai così, paghi, guardi con gli occhi, si accende il computer, fai un altro gesto e trovi la fidanzata. Cioè, ma quello dice subito, che figata. Cioè, non c'è il confine. Cioè, ma la responsabilità è di queste generazioni qua, no? Cioè, non c'è confine, non c'è nulla. Cioè, ormai si sta piegando il senso stesso di umanità. Cioè, oggi, oltre alla libertà, ad essere in pericolo di sopravvivenza è l'umanità, capito? L'essere umani, chiaro? Quindi questa è la grande emergenza. Prima te ne accorgi e prima riusciamo magari a porvi rimedio e a rimettere in carreggiata la barca. Altrimenti purtroppo ci toccherà un futuro dove tutto quello in cui abbiamo creduto, tutto quello che abbiamo vissuto sparirà. In effetti, se vogliamo cambiare i frutti, dobbiamo prima cambiare le radici dell'albero.
Non si cambiano i frutti perché magari si lucida la mela oppure si cambia il colore artificialmente, ma perché appunto si interviene sulle radici in maniera molto diretta. Allora, io ringrazio tantissimo il senatore Armando Siri per essere stato con noi. Grazie a voi. Nonostante tutti i grandissimi impegni ovviamente di Armando Siri, soprattutto in questo periodo, ma penso sempre ovviamente, quindi grazie Armando veramente per essere stato con noi, noi staremo qua a fare queste chiacchierate per tante ore. Grazie a Marco perché come sempre è stato al mio fianco e ha curato la regia. E io ringrazio anche tutti coloro che ci hanno seguito, che ci seguiranno poi anche in differita. Se vi piace quello che facciamo, mettete un like, condividete questo video e ci vediamo poi nelle prossime, con le prossime rubriche durante la settimana di MR TV. Grazie a tutti, grazie ancora senatore Siri. Arrivederci. Buona serata a tutti. E devo dire in conclusione, sentir parlare un senatore di Aristotele, di Bibbia, di fisica quantistica, per me, amante della politica con la P maiuscola, ha dato delle soddisfazioni e delle vette di piacere immense. Quindi grazie ancora una volta. Buona serata a tutti, alla prossima.